giorni insieme a me, muovendo abissi di perché, sera insieme a te, scacciando fughe dai tuoi ma, soli siamo noi, in questa notte quando ormai l'ombra fugge già, fra neutri e neri e poi chissà. Soggiorno per uomini stanchi, sulla musica di Roberto Brandini e testo di Bruno Mancini. È una composizione per flauto, clarinetto e zitterone e voce recitante. Accenderete la vita come un bagliore. Sogno.
negli angoli degli occhi di Bruno Mancini. Agli angoli degli occhi, sotto pigrizie amiche, prepara a morte nostalgia. Passa a più parti, lampo di tempo indietro, indietro secoli, e sempre come sempre. Cambia, se non adesso a morte. Alla viola nasce il pensiero e posso ancora muovermi, venirti accanto. E senti la corteccia, vecchia e inutile. Intanto io credo che in un premio del genere sia doveroso parlare dell'antologia Arte altrove. Edita dal 60 a cura di Bruno Mancini, è un compendio di opere d'arte varie proveniente per lo più dalle selezioni delle 5 sezioni della 9ª edizione del premio internazionale 8 milioni. È sicuramente un libro da suggerire a tutti coloro che ritengono l'arte in generale, la poesia in particolare, essere qualcosa di più e di meglio della banale sintesi agli apparati narrativi prevalentemente ruotanti intorno alla sfera delle emozioni amorose. L'arte come entità autonoma di espressività complessa, l'arte come aggregante per la somatizzazione di emozioni. Queste sono alcune delle potenze che forzano le professionalità artistiche degli autori di questa antologia, rendendola promotrice e anche complice di una validazione espressiva che forgia pagine simili a momenti di assoluta apnea nel micro universo circostante e disponibile, senza limite, per l'immersione di lettura degli spettatori catalizzati sulle onde magnetiche che essa emana. L'emotività è la principale caratteristica individuata per dare concretezza alla realizzazione dell'idea ispiratrice di questo volume. Nelle pagine dell'antologia troverete tanto talento e tanta professionalità e anche tanta capacità di ammaliare il pubblico fortunato di poterla leggere. Quanta è la modestia che trattiene gli autori delle opere nel compiere imprese che, pur essendo proibitive per tanti artisti, sarebbero congeniali nelle loro attitudini se solo decidessero di passare alla sponda del commerciale, disattendendo le spinte passionali che le inducono alla più totale libertà espressiva. Strutturata con un profilo pluritematico, la composizione delle varie sezioni in cui è organizzata Arte altrove viene proposta con una serie di tasselli organizzati in base al criterio della matrice culturale, pronta comunque e sempre a far emergere da una pudica riservatezza la scoppiettante vivacità delle seducenti forme di attrazione artistica agli occhi di chi ne sappia leggere i palpiti primitivi. Poesia ed arti grafiche in prima linea, seguite da giornalismo, musica e recitazione, si srotolano nella ordinata dinamica che compone le pagine di questo libro. Il tutto articolato in intrecci, con sezioni dedicate a nuovi artisti selezionati dalla casa editrice Il Sextante di Maria Pia Ciaghi, ad artisti segnalati dalle sedi operative dell'Associazione Culturale da Ischia l'Arte d'Ila e da personaggi indicati dal quotidiano Il Dispari di Gaetano Di Meglio, fino alla chiusura del tomo che contiene un florilegio di poesie pubblicate da Bruno Mancini con il titolo Promo 1. L'opera grafica che dà forma alle copertine è stata realizzata e gratuitamente messa a nostra disposizione dall'artista di chiara fama Gianluigi Filippini, che ringraziamo moltissimo e spero di aver pronunciato bene il tuo nome, Gianluigi, se no perdonami. Arte altrove giunge dopo una lunga storia di piccoli ma continui successi che a partire dal 2009 hanno costruito le premesse per le quali tutte le antologie degli ultimi 5 anni sono state gratificate dalla partecipazione alle edizioni Book City e negli ultimi 2 anni hanno avuto il privilegio di essere mostrati in pubblico
nel Big Stand allestito nel Castello Sforzesco di Milano, insieme ai nomi più altisonanti della letteratura mondiale, insieme alle collane più rinomate delle maggiori case editrici internazionali e a disposizione di un pubblico numerosissimo, composto da visitatori di provenienza cosmopolita. Arthur Trova avrebbe dovuto essere presentato in questi giorni nel Teatro Franco Parenti, ma siamo certi che, nonostante le difficoltà imposte dall'assoluto rispetto delle norme di difesa e contrasto al Covid-19, riuscirà anche questa volta ad essere al centro di numerose iniziative artistiche e culturali che verranno proposte in biblioteche, in luoghi di incontri pubblici, partendo appunto da questo Book City, che resta un importantissimo evento internazionale, seppure realizzato in questa diffusione online. Noi sappiamo di aver avuto il coraggio di non sottomettere la nostra idealità ai compromessi di tipo commerciale e, o peggio, di politica commerciale. Sappiamo che i lettori saranno disposti a valutare favorevolmente le opere proposte dai tanti artisti presenti nel volume. Lanciamo quindi alcune nuove promesse di varie arti, offrendo loro uno strumento per emergere dalla penombra, addirittura dal buio, fino ad essere esposte alla viva luce della ribalta pubblicitaria, ove i migliori saranno certamente individuati dai lettori, che sapranno ben riconoscere in taluni dei novelli argonauti coloro che avranno ruoli da protagonisti, con non lontana affermazione di indubbio valore. E io ne sono sicurissima. Volteggio. Presidente onorario dell'associazione ONLUS Oceano Mare Delfis e social sostenitrice di Vida. Prego, grazie. Puoi stare in piedi, seduto, non puoi stare. Io ho questo modo di energia. Allora, inizio con una poesia di Lida Lapinska, una poetessa lettone e vincitrice del Premio Internazionale di Poesia 8 Milioni 2014. È stata tradotta liberamente dal nostro Bruno Mancini. Lasciare come una nuvola. Come vorrei passare l'inverno sulla mia zolla pesante, guardare le prime fragole ballando. Fragole di quasi tutta me, nel profumo radiante del tramonto, la mia dolcezza di questo mondo illimitato. Ho regalato, non importa a chi, i miei giocattoli, tutti, e quindi io resto senza bambole. Non mi bastano le giostre, mi mancano pernici rumorose in primavere umide e ventose, sotto l'arcobaleno grigio prima che salzi più colorato, da oggi senza limiti. Ah, lasciare come una nuvola questa terra che ho tenuto nella mano e nel mio sangue, per farla correre e diventare ancora fissa. Questa terra che mi ha tenuta con le sue radici e con le sue innenarie, insieme credendo alla nuova mattina. Il profumo radiante della vita, questo tempo che ho imbrigliato, negato e che ho incantato, non credo, non l'accetto, l'invito. Questo tempo che mi ha incantato con i suoi orologi e con i suoi dinosauri, antichi come le stelle, non sempre sopra. La morte, una sorella carina, mi aspetterà, spostandosi su una pietra coperta di grina. Il vento è un fratello sincero, con le ultime farfalle tra quelle nere, sicuramente ne porterà alcune colorate. E le fragole balleranno sulla zolla, se io non posso farlo più. In maschera al ballo occulto non pregherò salvezza, storia, nell'arca rifugio per me anima errante. Volto scoperto contro feroci convenzioni supplicherò salvezza, storia, sulla battigia del delirio per me che ho amato tanto.
quando sarò pensiero. Quando sarò pensiero su cigli di visioni dagli orizzonti nitidi verso stelle di mie antiche iscrizioni, oppure anche il tempo in cui sarò passione, nel buio ottuso per lunghi sguardi amorosi, lasciati languidire dalle mie tristezze. Di certo, forse, il giorno non sarò ricordo, tra vociare arruffato di vecchi amici artici sulle note marche delle mie sortite. Non posso, voglio. Quando sarò pensiero alla docile coerenza strappata a mani unite dai cesti di delizie e gli epigrammi delle tue certezze, non posso, voglio. Il tempo in cui sarò passione, la mascherata tenerezza, oltre effimere apparenze di abbracci matiosi, interrata sotto il magma del tuo vulcano. Non posso, voglio. Il giorno che sarò ricordo, voglio, il nostro giorno voglio intero, dal primo all'ultimo minuto, dal primo all'ultimo tuo bacio. La raccolta di poesia Non sono un principe, a Casablanca. Farfalle filigranate in vetri di Murano, questi giorni di stasi e di attese, queste notti di sonni convulsi, brutali desideri a muovere la vita. E ancora non si fermano pensieri e decasillabi, domani, ieri, sbalzati fuori dal presente. Apro il sipario sui mondi paralleli, tra patatine fritte e ville popolari, scolo, puttana priva di spocchia, dietro lo schermo piatto, come da un altro mondo la sua vocina aliena sberleffa. Amor, amor. Accattoccio speranze e delusioni, implico sigillato, destinatario il mio destino. Metto la linguella di chiusura, sigillo di funnegato, sconfino nel banale, lì dove un notiziario intitola che non c'è festa a Casablanca. Spiaccicata scandalosa memoria, non più brillo d'entusiasmi, contro me stesso, trucido pirata, incatenati anamnesi alla ruota della tortura, orrò misura, saldo tra passioni e delusioni. Gemme, tempeste, inganni, fin quando il sconveniente epilogo, folle apoteosi di una mia poesia, sarà farfalla incastonata, mosaico decorativo sul giotondo opaco di una coppa.
un po' confusi nel prima con il poi, avvinti e tu mi inviterai infine mia al brivido più lungo.